ragazzi, oggi mercoledì 22/11/2024, sono 20:41, siamo un minuto già della nostra riunione, nostro incontro di mercoledì per condividere questo studio, questa informazione che viene dal mondo spirituale a tutti noi. Veramente non riesco a immaginare come possiamo vivere senza conoscere il mondo spirituale, senza conoscere le informazioni che gli spiriti sono venuti a darci su tutti i settori della nostra vita umana. Sono dei libri che ci porteremo in questa esistenza, in una prossima esistenza, in un'altra ancora, così come il Vangelo che studiamo lunedì, che dobbiamo proprio immaginare che sono 2023 anni che studiamo, che conosciamo di certo modo le parabole di Gesù, ma non abbiamo ancora imparato a interpretare, a mettere in pratica. Quindi non è mai tardi per questo, e siamo già con 2000 anni, ma possiamo ancora continuare a studiare. Dal Vangelo secondo lo Spiritismo, preghiera per le riunioni, preghiera all'inizio della riunione. Stefi, mi leggi per favore? Ho già condiviso? Sì, credo di sì. Sì, tutto a posto, grazie. Sì, ok, grazie a voi. Noi preghiamo il Signore Dio Onnipotente di mandarci spiriti buoni per assisterci, di allontanare quelli che potrebbero indurci in errore e di concederci la luce necessaria per distinguere la verità dalla menzogna. Allontanate, Signore, anche gli spiriti malevoli, incarnati o disincarnati, che potrebbero tentare di gettare fra noi la discordia e di distoglierci dalla carità e dall'amore per il prossimo. Se qualcuno tentasse di introdursi qui, fate che non trovi accoglimento nel cuore di nessuno di noi. Buoni spiriti, che vi degnate di venire a istruirci, rendeteci docili ai vostri consigli, allontanate da noi qualsiasi pensiero di egoismo, orgoglio, invidia e gelosia. Ispirateci l'indulgenza e la benevolenza verso i nostri simili, presenti o assenti, amici o nemici. Infine, fate sì che attraverso i sentimenti da cui saremo animati, noi possiamo riconoscere la vostra salutare influenza. Donate ai medium, cui darete l'incarico di trasmetterci i vostri insegnamenti, la coscienza della santità della missione che è stata loro affidata e della gravità dell'atto che essi stanno per compiere, affinché agiscano con il fervore e il raccoglimento necessari. Se nell'assemblea si trovano persone attirate da altro intendimento che non sia il bene, aprite loro gli occhi alla luce e perdonateli, come noi li perdoneremmo se venissero con intenzioni malevole. Noi preghiamo in particolare lo spirito protettore della casa Seme di Luce, Sant'Agostino, e anche le nostre guide spirituali di assisterci e di vegliare su di noi. Così sia. Così sia. Grazie, Ste. Prego. Andiamo a pescare il nostro Kardecpedia. Non dimentichiamo che abbiamo tutto il Pentateuco, i 5 libri di Kardec, in questo Kardecpedia su internet, che sono in diversi idiomi. Ci sono le banderine con idioma a quale noi possiamo condividere questo link di Kardecpedia. Possiamo condividere il link con le persone, anche amici di un altro paese, come ho fatto l'altro giorno con un'amica francese. Si può mandare il link del Kardecpedia perché è un modo di studiare. Siamo in un reparto pubblico, siamo all'ospedale, stiamo a aspettare un treno, un aereo. Possiamo sempre aprire nel telefonino e leggere il Vangelo o le domande del Libro degli Spiriti. Noi siamo nel Libro degli Spiriti, libro quarto, natura delle pene e delle gioie future. Pena temporanea, perché
questi item ci sono natura delle pene e delle gioie future, pene temporanee. Siamo in queste parti. E questo capitolo, libro quarto, è Speranza e Consolazione. Capitolo 2, Dolore e Gioie Future. Bene. Quindi qui sono le banderine, come potete vedere. Vedi, ci sono anche in cinesi, giapponesi, non possiamo dire che non abbiamo mai avuto conoscenza o che non ha nel nostro idioma lo studio necessario. La conoscenza è molto importante. Pena temporanea 983. Lo spirito che spia i suoi errori in una nuova esistenza ha delle sofferenze materiali. Di conseguenza è corretto dedurre che dopo la morte l'anima ha solo sofferenza morale. È pur vero che quando l'anima è reincarnata, le tribolazioni della vita sono per lei delle sofferenze, ma è solo il corpo che soffre materialmente. Ossia, voi dite sovente che colui che è morto, che non ha più da soffrire. Questo non sempre è vero. Come spirito non ha più dolori fisici, ma a seconda degli errori che ha commesso può avere dei dolori morali più penosi e in una nuova esistenza può essere ancora più infelice. Il ricco malvagio domanderà l'elemosina e sarà vittima di tutte le privazioni inflitte dalla miseria, mentre l'orgoglioso lo sarà di tutte le umiliazioni. Chi abusa della propria autorità e tratta i subordinati con disprezzo e durezza sarà obbligato a obbedire a un padrone più duro di quanto lui stesso sia stato. Tutte le pene e le tribolazioni della vita sono l'espiazione delle colpe di un'altra esistenza, allorché non siamo la conseguenza degli errori della vita attuale. Quando sarete usciti da qui, lo comprenderete. Vedere numero 273, 393 e 399. L'uomo che si crede felice sulla terra perché può soddisfare le sue passioni e quello che fa il minore sforzo per migliorarsi è quello che fa il minore sforzo per migliorarsi. Egli spia sovente, già in questa vita, tale effimera felicità. Comunque la espierà certamente in un'altra esistenza tanto materiale quanto questa. Ok. Bene. Questi test sono così diretti che è impossibile scappare, no? Cosa possiamo... Avete dei dubbi? Cosa possiamo fare dei commenti? È troppo chiaro. È chiarissimo. È chiaro perché l'illusione delle volte di tutto quello che uno ha, no? Che vive bene, non manca niente, magari anche con egoismo, alla fine riflettendo a fondo, insomma, poi c'è un prezzo da pagare, ecco. Tante volte io stessa, ma quella persona lì gli va sempre tutto bene, ma perché... Poi oggi più che mai lavorando, no? Su queste cose, insomma, cercando di capire, forse sono felice delle mie piccole sofferenze, ecco. Bravissima, bravissima, è proprio questa conoscenza, questa, come si direbbe, consapevolezza. Questa consapevolezza è interessante e bella perché dico, dove troviamo questo? Se no nella dottrina spiritista, nel senso, non è che la dottrina spiritista è o melhor do mundo, no? Mas è l'unica che oggi ci spiega
proprio cos'è la vita futura, la vita dello spirito, passato, presente e futuro, chi sono io, da dove sono venuta, dove vado. E questo studio esattamente mi fa, come si dice, accettare la mia sofferenza, non invidiare la vita di un altro, il benessere o quello che vive, perché tutto è in prestito. Se tutto è in prestito, ciò che vedo di facilità na vita di un altro può essere merecimento, si è meritato, e allo stesso tempo può essere una prova, e una prova grave, perché mi è stato dato per sapere se io sono in grado di condividere. Sì, sono d'accordo. Ciò che hai detto adesso è giustamente imparare a accettare la propria vita senza guardare attorno. Sì. I dettagli, se posso aiutare quelli che sono in condizioni più difficili della mia, sia moralmente, sia spiritualmente, sia finanziariamente, sia di tristezza, possiamo sempre condividere. Quello che guardavo qua prima, che vi stavo dicendo che mi sono anche emozionata, è che giustamente nella comunità, nella favela dove andavo a fare dei lavori, non lo so se vedete, Si vede? questa comunità ho iniziato a lavorare con loro esattamente dicendo: voi dovete aiutare uni agli altri, non dovete aspettare che qualcuno da fora venga a fare per voi. Voi avete un potenziale grande, vivete tutto uno sopra l'altro, perché le case sono una sopra l'altra, no? Quindi dovete aiutarvi uni agli altri. E lì non è il fatto di essere povera che tu non puoi aiutare il tuo vicino. E lì ho iniziato a fare un lavoro esattamente dove loro hanno visto la capacità che avevano di aiutare. Cosa che non pensavano, perché se ci metti l'idea di che sei tu che sei il bisognoso, non sei mai pronto a aiutare un altro. Quando esci dalla situazione di bisognoso, perché io posso avere determinati bisogni, ma posso anche essere di aiuto a altri. No, è vero. E lì loro hanno iniziato a aiutarsi uni a vicenda, uni agli altri, e hanno fatto dei lavori bellissimi di assistenza. Perfino, come vedete, qui c'è un bambino che è stato trovato dentro dalla spazzatura di una di queste ragazze che, tornando dalla scuola alle 11 di sera, ha sentito questo bambino che piangeva, ha preso e ha portato a casa. E ha detto anche devo trovare un modo di continuare, di riuscire come si dice, a levare questo bambino. Ossia, dentro il vicino necessitato. Questo per dire, capiamo la nostra sofferenza, ma capiamo anche che ci sono altri che soffrono di più. Esther? Eccomi qua. Un'altra cosa che io ho notato in questo item è anche il fatto di come la misericordia di Dio non ti faccia, tra virgolette, ripagare con una moneta più grande quello che tu hai fatto. Cioè, tu hai commesso un errore nella vita precedente e non è che ti faccia fare uno sforzo maggiore. Tu praticamente in questa vita hai la possibilità di provare e di vivere quello che tu hai fatto vivere senza una maggiorazione, tra virgolette. Cioè, e trovo che sia una cosa veramente importante questa, perché a volte si dà la colpa a Dio per quello che ci succede nella vita e non ci rendiamo conto invece di quanta fortuna noi che conosciamo questa dottrina abbiamo per poter affrontare, come dicevi tu, le nostre prove. E un'altra cosa mi viene proprio in mente. Il fatto è che la nostra vita è comunque così. Noi siamo reincarnati e viviamo uno spezzone sulla terra,
Ma se il nostro spirito non muore, noi continuiamo a vivere. Quindi è a vantaggio nostro, come da un bambino piccolo che cresce, diventa adulto, diventa giovane, diventa adulto, diventa anziano, cioè ha un percorso e non ce l'abbiamo questo percorso, perché comunque nel momento in cui disincarneremo, noi siamo quello che siamo adesso. Quindi è anche la volontà di migliorarti giorno per giorno per poter vivere il tuo futuro anche con serenità e con più facilità. D'altronde, se vogliamo imparare a gestire la nostra vita, andiamo a scuola, impariamo l'ABC e poi piano piano cresciamo e impariamo sempre cose più difficili. E questa è comunque la vita che noi viviamo nel nostro spirito. Siamo partiti da una base e piano piano, grazie a tutte queste opportunità che ci vengono date, stiamo crescendo e stiamo cambiando. È vero, verissimo, Stefano. Queste osservazioni sono interessanti perché impariamo anche a guardare attorno a noi con altro sguardo. Quando vediamo, perché quei bambini soffrono, perché in Africa c'è la fame, perché sono bambini che sono picchiati, perché non sono situazioni gradevoli da vedere, non sono situazioni belle, ma comunque quando noi ci accorgiamo di che la legge di causa e effetto è una legge di giustizia, amore e carità, passiamo a confrontare, a vedere e aiutare diversamente. Per esempio, mi ricordo che vi ho raccontato l'altro giorno che Chico una volta, Geraldinho, raccontava che Chico una volta, parlando con una sua amica signora che è venuta a Pedro Leopoldo a visitarlo, lui ha chiesto come va Paolo? Vi ricordate? E lei ha detto Paolo, sì, ho saputo che o studo del Vangelo a casa tua sta crescendo e è molto sollecitato, vengono tante persone. Lei, Chico, penso che ci sbagli, non c'è nessun Paolo nel mio studio, non viene nessun Paolo a studiare con noi, non mi ricordo. Ma no, sto parlando di Paolo di Tarso. Paolo di Tarso, Chico, ma cosa stai a dire? Sì, Paolo di Tarso. Paolo va sempre al tuo studio, è sempre lì. Ma no, Chico, così mi vergogno, perché come può Paolo di Tarso venire a un studio a casa mia? Sì, per vedere o quanto o Vangelo a casa tua è importante, che Paolo viene con un gruppo di politico, un gruppo di persone che hanno fallito nella propria incarnazione e studiare il Vangelo a casa tua stanno preparandosi per reincarnare nelle favela del Brasile. Ma devono reincarnarsi già con il Vangelo dentro di sé per riuscire a superare le loro difficoltà. Ossia, Dio non ci mette dentro di una situazione, come ha detto Stefi, ci facendo pagare juros, interessi e correzione monetaria, se non quello che dobbiamo dare. Non ci fa pagare in più. E lì è interessante questa collocazione, come dice qua, commesso delle ore. Gli schiavi, per l'informazione degli spiriti, gli schiavi che sono stati mandati in Brasile, perché il Brasile ha avuto un grandissimo trasporto di schiavi, che veniva dall'Africa direttamente in Bahia, dove sono nata io, c'è ancora la casa, dove dall'Africa c'è una linea dritta che arriva in questo punto, dove gli schiavi sbarcavano. E questi schiavi sono giustamente gli stessi signori europei che erano signori di schiavi per anni, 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 anni. Sono reincarnati in Africa e dall'Africa sono stati mandati in Brasile. Ossia, la spiritualità
ha tutto il registro di questa informazione che tramite Chico ci ha scritto in Crônicas, un libro che racconta la storia della umanità, la storia nostra, la storia attuale, per vedere che la legge della reincarnazione è una benedizione se sappiamo come utilizzare, no? E con questo noi, vedi, chi abusa della propria autorità e tratta i subordinati con disprezzo e durezza sarà obbligato a obbedire a un padrone più duro di quanto lui stesso sia stato. E quando siamo messi in situazioni di difficoltà nei lavori, nella vita quotidiana, ci mettiamo sempre come vittima, dimenticando che in quella situazione dobbiamo esercitare il perdono, la umiltà e anche riuscire a sopravvivere in una situazione come questa. Tutte le pene e le tribolazioni della vita sono l'espiazione delle colpe di un'altra esistenza, allora che non siamo la conseguenza dell'errore della vita attuale, ossia può essere contratta anche nella vita attuale. Quando sarete usciti da qui lo comprenderete. No 273, Paolo, hai il libro degli spiriti in mano lì? 273? No, posso cercarlo su Cartepedia. Ok, grazie. O 273 del libro degli spiriti dice: un uomo che è appartenuto a una società civilizzata potrebbe, per espiazione, essere reincarnato in un selvaggio. Sappiamo che esiste un mondo primitivo, prova e espiazione, e quindi può essere reincarnato in un selvaggio? Sì, ma ciò dipende dal genere di espiazione. Un padrone che sia stato duro con i suoi schiavi potrà diventare schiavo a sua volta e subire i maltrattamenti che ha fatto subire un altro. Chi un giorno ha comandato può, in una nuova esistenza, obbedire proprio a coloro che si erano piegati alla sua volontà. Si tratta di un'espiazione nel caso che avesse abusato del suo potere e Dio può imporgliela. Uno spirito buono può anche scegliere una esistenza autorevole fra questi popoli per farli avanzare, e allora si tratta di una missione. Ok? Quindi le informazioni degli spiriti sono molto chiare riguardo a ciò che è questa disuguaglianza nella società dei poveri, dei ricchi, dei belli, dei brutti, di quelli che sono buoni, di quelli che sono male, perché tutto è un esercizio alla nostra capacità di gestire questa prova. Sappiamo anche che le prove e espiazioni sono due cose diverse. La prova è qualcosa che io devo subire in questa vita. Per esempio, come nel libro Cielo e Inferno, c'è uno che racconta che la prova della sua vita era essere tradito dalla moglie perché in esistenze anteriori l'aveva tradita. E quindi in questa esistenza lui ha subito questo tradimento. Era solo una prova a lui, per quello che già aveva fatto una volta lui stesso. Essendo un periodo in cui il tradimento, in quelli 1800, poteva essere, la donna poteva essere giustiziata, o l'uomo poteva giustiziare quelli a quale lei è andata a letto. Non volendo né una cosa né un'altra, e per vergogna lui si è suicidato. Quindi, in vez di
subire questa prova e passare nell'esame, suicidandosi, lui ha creato una espiazione. Avete capito la differenza? Sì. Quando io non supero la prova, quella prova diventa un'espiazione, perché la espiazione è qualcosa di più esteso e più complicato, più lungo di superare che una prova. Una prova è una prova, è semplice. Capito. Quindi noi siamo in un mondo di prove e espiazione perché ci sono tanti esseri umani incarnati oggi che passano delle prove e altri tanti passano delle espiazioni. Ok? Se non abbiamo dubbi, vorrei per favore chiedervi di leggere la 393 a 399, se dopo aprite Kardecpedia, perché sono un tanto lunga, sono lunghissima. E 399 dove? 393 a 393 è molto interessante. Penso che dobbiamo fermarsi un attimo perché solo la domanda già è interessante. Paolo, per favore, mi leggi? Sì, allora, 393. Come può l'uomo essere responsabile di atti ed espiare errori di cui non ha memoria? Come può approfittare dell'esperienza acquisita in esistenze cadute nell'oblio? Sarebbe comprensibile che le tribolazioni della vita fossero per lui una lezione, se ricordasse ciò che ha potuto causargliele. Ma dal momento che non se ne ricorda, ogni esistenza è per lui come se fosse la prima, e deve così sempre ricominciare tutto da capo. Come conciliare ciò con la giustizia di Dio? Ecco. A ogni nuova esistenza l'uomo ha più intelligenza e può distinguere meglio il bene dal male. Dove starebbe il merito se ricordasse tutto il passato? Quando lo spirito rientra nella sua vita originaria, quella spiritista, tutta la sua vita passata si snoda davanti a lui. Vede gli errori che ha commesso e che sono causa della sua sofferenza. È quello che avrebbe potuto impedirgli di commetterli. Lo spirito comprende che la posizione che gli è stata assegnata è giusta e cerca allora l'esistenza che potrebbe riparare quella che si è appena conclusa. Cerca delle prove analoghe a quelle attraverso le quali è passato o le lotte che crede idonee al suo avanzamento e domanda agli spiriti che gli sono superiori di aiutarlo in questo nuovo compito che sta per intraprendere. Egli sa infatti che lo spirito, che gli sarà dato come guida in questa nuova esistenza, cercherà di fargli riparare i suoi errori, donandogli una specie di intuizione degli errori che ha commesso. Questa intuizione è il pensiero, il desiderio perverso che sovente vi assale e al quale resistete istintivamente, attribuendo per lo più la vostra resistenza all'educazione ricevuta dai vostri genitori, mentre è la voce della coscienza che vi parla. E questa voce è il ricordo del passato, voce che vi avverte di non ricadere negli errori che avete già commesso. Lo spirito è entrato in questa nuova esistenza, se sopporta queste prove con coraggio e se resiste, si eleva e sale nella gerarchia degli spiriti quando ritorna fra loro. Se è vero che noi non abbiamo, durante la vita corporea, un ricordo preciso di ciò che siamo stati e di ciò che abbiamo fatto di bene e di male nelle nostre esistenze precedenti, ne abbiamo però l'intuizione. Le nostre tendenze istintive sono una reminiscenza del nostro passato, alle quali la nostra coscienza, che in buona sostanza il desiderio che noi concepiamo di non ricadere più negli stessi errori, ci avverte di resistere. Com'è? Bellissimo. Sì, sì, sì. È un'esortazione anche a sviluppare, chiamiamolo intuito, la capacità di sentire questa
questa voce, come lo studio che facciamo, siamo tutti medium, ma effettivamente è importante riuscire ad ascoltare la voce della coscienza e quindi non annebbiare questa capacità di sentire e comprendere con esperienze sbagliate. Quindi più ci purifichiamo, più riusciamo a sentire questa voce che ci guida e ci cerca di portarci verso, come dire, la nostra evoluzione. Perfetto, Paolo. È esattamente isso. La intuizione e la mia condotta, io già ho ricevuto del cielo tutto necessario dentro di me per i momenti di difficoltà. Come avete visto, quegli spiriti che reincarneranno in Brasile, nelle favele, cosa accade? Stanno già ricevendo il Vangelo, arriveranno già con quell'Evangelo dentro di loro. Gli schiavi che sono venuti dall'Africa, che sono reincarnati in Brasile, sono venuti già con la religione spirita che hanno imparato africana dentro della propria condotta, tanto che gli schiavi avevano, il suo corpo subiva delle difficoltà, delle frustrate, di tutte le situazioni, ma sono riusciti a sublimare lo spirito fino a non sentire più il dolore della carne. Quelli che si ribellavano sentivano il dolore della carne. Quelli che non si ribellavano e si interiorizzavano rivolgendosi a Dio, quelli non sentivano il dolore della carne. Incredibile. E questo per dire, noi sappiamo che questo esiste, che possiamo vivere in questo modo. Ale? Sì, ciao a tutti. Certo, Ciao. in base alle esperienze che affrontiamo nella vita abbiamo l'idea, perché sono collegate un po' come una collana, abbiamo l'idea di che cosa, del perché. E lo so, non è facile, parlo in prima persona, però arrivi a un punto nel quale fai due righe di conto e dici, però tutte queste cose non erano a caso, perché guarda che carattere hai, guarda che tipo di esperienze hai avuto, poniti qualche domanda. E quindi sono una traccia molto evidente, anche perché in mezzo a quelle esperienze c'è magari quella strana persona che non sopporti e dici, ma perché io ce l'ho con quello lì? Ma da dove arriva questa cosa? E viceversa. E quindi gioco forza hai avuto qualcosa in passato, perché non è possibile che con quello e con gli altri no, e anche con gli altri, però è un gioco molto, molto particolare e interessante. Sì, sì, grazie Ale. Grazie a voi. E lì riusciamo a vedere chi siamo, come siamo, perché abbiamo questi combatti, noi, questi imbatti, le simpatie, il Vangelo è chiaro, nelle simpatie e antipatie. Cosa sono le simpatie e antipatie se noi spiriti a qua abbiamo avuto a che fare in passato, no? E la intuizione, come ha detto Paolo, quanto più puliti, quanto più interiorizziamo, riusciamo a capire e andare per la via giusta. Guido? Sì, ecco, io è un po' che ci sto pensando, no? Cioè viene fuori una visione molto bella, pittoresca, affascinante di quello che hai detto, no? Però viene anche fuori, la sento io, no? Una sorta di necessità di reincarnazione, cioè la reincarnazione diventa una, come dire, una necessità, cioè non c'è alternativa. C'è un carico karmico che io devo smaltire, che ho in qualche modo meritato, e non ho altro da fare che reincarnarmi per smaltirlo. Oppure c'è qualche altra strada, cioè oltre alla reincarnazione ci sono altre procedure, altri modi per espiare. Mi chiedo, chiedo a te, Cati. Caro amico, non mi ricordo, ma penso che sei stato tu che una volta mi ha chiesto che spiegazione avevo per la quantità di persone che oggi sono sulla Terra, che cresce, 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 cresce assustadoramente. Non mi ricordo, ma penso che sei stato tu che ha detto Sì, come sì, spieghi sì. questa quantità, che siamo miliardi, miliardi, saremo ancora di più. Perché?
Perché nel mondo dei disincarnati, nel mondo attorno a noi, nell'umbral e nelle zone di sofferenza, ci sono tanti spiriti, tanti, sono 4-5 volte in più che quelli incarnati. E cosa sta accadendo? Perché la Terra possa regenerarsi, entrare in un periodo di rigenerazione, Dio non lascia nessuno indietro. Questi spiriti che sono attorno alla orbita terrestre devono reincarnarsi, passare di qua e andare oltre per altre scuole del Cristo. Nella casa di mio padre ci sono tante dimore, sono tante scuole, sono tanti ospedali in tutto questo universo. Quindi hanno necessità di passare sulla terra, devono scendere, entrare sulla terra, uscire dall'abisso, uscire dalla zona di umbral, delle altre zone, perché noi siamo in una zona umbralina, devono uscire da questo umbral, passare sulla terra con una grande catastrofe, essere mandati a altre scuole. E questa pulizia è iniziata già da tanto tempo e la pandemia è stata una di questa pulizia di questi spiriti che devono lasciare la terra. La reincarnazione è necessaria. Ecco, però mi pare di ricordare che in No Solar, Luis dalla Terra muore e va nell'umbral e poi dall'umbral va direttamente a No Solar, quindi pare il contrario. No, lui è andato a Nossulà per richiesta della sua madre che ha sempre lavorato, aveva dei meriti perché suo figlio fosse accolto in Nossulà. Direttamente. E lui ha passato 8 anni nell'umbral. Nel tempo della terra, lui ha passato 8 anni nell'umbral. Solo dopo di questo lui è stato soccorso, è andato a Nossulà. Ma qual è stato il comportamento di lui in Nossulà? Positivo, diciamo. Immediatamente ha voluto lavorare, ha voluto servire, ha voluto aiutare. E questo fa tutta la differenza. Cosa è accaduto con quella ragazza che non accettava la propria morte, che voleva tornare sulla terra? Lei non aveva l'energia necessaria per continuare il nostro là, tanto che quando ha cercato di scappare è andata a finire all'umbral. Ah, ecco. Perché lei non c'era l'energia abbastanza pulita per rimanere in nostro là. Quindi, pur di non mandare quella ragazza all'umbral, la sua nonna, che era un spirito illuminato e non aveva bisogno più di reincarnarsi sulla terra, ha chiesto di reincarnare per ricevere la nipote come figlia, per aiutare in quell'incarnazione a purificare la propria nipote, per la nipote essere in grado di andare a Nossulà. Quindi l'umbral è a un livello inferiore alla incarnazione. Umbral è un punto dove una scuola dove noi, quando non sappiamo come fare il bene, dobbiamo restare lì, perché abbiamo ancora il sentimento della passione. Avete visto che l'umbral dimostra che i spiriti schiavi, i spiriti che litigano per l'acqua sporca, i spiriti che si imbattono uno nell'altro, i spiriti ancora vestiti, che non sono usciti dall'epoca che sono andati lì, i spiriti che hanno ancora l'odio, i spiriti che non conoscono Gesù, che non conoscono il Vangelo. E questi spiriti continuano lì. Noi siamo in un umbral. La terra, dove siamo noi incarnati, è uno degli strati dell'umbral. Sì, infatti. Okay? C'è molta somiglianza, infatti. Sì, Noi infatti. siamo ancora in un strato dell'umbral, perché la terra ci sono diversi strati. Quanto più fuori, più grosso intorno alla terra è scuro, perché le navi per uscire dalla terra hanno sempre quella difficoltà di oltrepassare determinate zone per uscire.
perché è una zona pesantissima, carica di pensiero, sentimento e situazioni difficili, che anche magneticamente le navi per uscire hanno difficoltà. Ok? Durante la pandemia, con tutte le preghiere che la Terra ha fatto, è riuscita a pulire tanto di questi strati. Sono state fatte fotografie attorno alla Terra che c'era un'aureola di luci attorno alla Terra. Do quanto le preghiere dell'essere umano che non hanno mai pregato tanto quanto hanno pregato durante la pandemia. Nessun altro momento della Terra gli esseri umani si sono uniti in preghiera come hanno fatto questa volta, per conta del social. Esther? Ottimo, grazie. Un altro Di esempio nulla. per Guido, Catarina, non ricordo esattamente i nomi, ma sempre nel film No Solar, alla fine del film No Solar, c'è quella signora che nonostante il No Solar abbia comunque già raggiunto una certa moralità, si reincarna prendendo la nipote e qualcun altro come figli, proprio per dare la possibilità a loro due di aiutarle nell'evoluzione. Quindi il fatto di reincarnarti in un corpo materiale è quello che ti dà la possibilità di Sì, confrontarti con gli ho altri e capito. di risolvere i conflitti che c'erano precedentemente. E in Non Solare alla fine si vede proprio questa scena. Non mi ricordo i nomi in questo momento, ma mi viene in mente la scena. Sì, sì, è vero, Esther. E solo per completare un attimo, quello che ha detto da necessità di reincarnatoria, Guido, che la spiritualità della tenebre, dell'ombra, sapendo che la reincarnazione è l'unico modo che tanti spiriti hanno di riuscire a uscire di quella zona umbralina, vogliono l'aborto. L'aborto è fomentato sulla terra per gli spiriti delle tenebre che non vogliono lasciare reincarnare e spiriti che devono reincarnare. Terribile. Ecco, Anche, spiegalo meglio, scusami, non mi è chiaro, Caterina, no, spiegalo meglio. lo sai perché l'aborto, tanti paesi sono a favore dell'aborto, no? Come in Italia Legalizzato, l'aborto è libero. è gratuito, È pazzesco. gratuito e libero. Cosa accade? La spiritualità delle tenebre non vuole permettere che i spiriti che hanno necessità di reincarnare per poter pulire il loro spirito e uscire dall'umbral, questi delle tenebre che mantengono questi spiriti schiavi nel mondo invisibile, non vogliono permettere che loro si reincarnino e quindi fomentano l'aborto. Ho capito. Quindi c'è una spiritualità malvagia. Ma sì, gli esseri umani ci sono delle falangi degli spiriti delle tenebre, sono tantissime. Il Ok? concetto di inferno e di diavolo, in sostanza. No, diavolo non direi, perché Sì, diavolo è no, una per capire, rappresentazione. sì, sì. Ma il diavolo è una rappresentazione così raffigurata, di un modo così strano, brutto, che non ci sta più Vabbè, oggi in ok, ciò che noi conosciamo va bene. come studio, no? E quindi cosa possiamo dire? Perché determinati paesi non hanno, il Brasile non ha l'aborto liberato, non liberano l'aborto, è un Ah, paese che non ha la guerra. ah, Perché non abbiamo la guerra? Perché non abbiamo l'aborto. Il giorno che il Brasile libererà l'aborto, entreremo in guerra anche noi, sarà un paese anche pieno di guerra. Ma questo non accadrà
perché è una scuola dell'Evangelo di Cristo. Ok? E quindi dobbiamo, tanti spiriti anche di luce che devono reincarnare, questi spiriti sanno che stanno per reincarnare e fanno di tutto perché siano abortiti. Capito? Ok? L'eterna guerra del male contro il bene, proprio. Esattamente. E lì entriamo noi con la nostra coscienza spirituale, con la nostra competenza morale per riuscire a non si lasciare trascinare per tutte queste cose. Paolo? Sì, sì, sì. Io ho notato, anche ricollegandomi a questo discorso, due punti che ci sono sia in questo item che abbiamo appena letto e anche il 393, che qua dice quando siete usciti lo comprenderete, il fatto che ci sono stati commessi degli errori e vanno espiati. E anche nel 393 dice lo spirito comprende che la posizione che gli è stata assegnata è giusta e cerca l'esistenza che potrebbe riparare quella che si è appena conclusa, e cerca delle prove. E anche in Nosferatu, soprattutto nel libro, mi sembra abbastanza evidente che la permanenza nell'umbral dura, tra i vari fattori, finché non si comprende perché si è lì. Cioè, nel capitolo, mi pare il 32 del libro Non so, adesso ce l'ho di là in camera, ma non vado a prenderlo. Nel 32 c'è un racconto interessante dove Dre Louise, insieme ad altri operatori di Nostolar, accolgono degli spiriti che arrivano dall'umbral e arriva lo spirito di una signora che sostanzialmente, racconto in breve, dice ma sono stata trattenuta in questo posto terribile da degli spiriti cattivi che mi facevano cose atroci e io non capivo perché e chiedendo, gli chiedono ma nella vita cosa hai fatto? Ma ero proprietaria di schiavi, sì, ogni tanto ne moriva qualcuno, separavo le madri dai figli, però io ero una brava persona, mi confessavo, però c'erano questi spiriti cattivi che mi tenevano lì e non associava la sua vita e le sue azioni al fatto della sua permanenza in quel posto. E infatti il capitolo si conclude senza precisare cosa succede, ma si intuisce che in realtà questa persona, finché non comprende perché era lì e cosa era successo, non sarebbe evoluta. E la cosa interessante è che lei dice che era disincarnata attorno al 1880. André Louise, quello che viene raccontato, è poco prima della seconda guerra mondiale, quindi circa 50 anni dopo. Questa donna disincarnata aveva fatto 50 anni nell'umbral senza rendersi conto del perché era finita lì. E quindi molto probabilmente non riusciva ancora a staccarsi, non si sarebbe staccata da quello. Ci sono altri racconti, tra cui anche quello di André Louise, dove è fondamentale comprendere i propri errori, pentirsi, chiedere perdono e chiedere la possibilità di andare a ripagare quegli errori con delle prove di reincarnazione o di aiuto. Quindi la chiave, una delle chiavi per uscire dall'umbrale è comprendere perché si è lì e gli errori che si è commesso. Bravissimo, Paolo. Esattamente isso. O tempo dipende dalla consciência spirituale. O capítulo que dici tu è o 34, che si chiama I 9 arrivati dall'umbral. I 9 arrivati dall'umbral. Che c'è questa Esatto. signora, esattamente, del 1888 a Parigi. A Parigi, 1888, nel maggio di 1888. E quindi c'è questo dialogo esattamente. Quindi per dire, noi dobbiamo avere questa coscienza perché se per sbaglio andiamo a finire nell'umbral, sappiamo che basta dire Gesù, perdonami, mi porta con te, mi porta con te. Io mi pento di tutto ciò che ho lasciato di fare. Lì saremo accolti da questo mondo spirituale che ci porterà a fare un resoconto di quello che abbiamo fatto e quello che non abbiamo fatto. Ok? Bon, dobbiamo cambiare studio. Siamo 21:30. Tanto da dire, tanto argomento. Ok, cambiamo libro.
Andiamo sulla via della luce che coincidentemente siamo sempre in tema. È incredibile come siamo in tema di un libro, tra l'altro, che è stato scelto a caso per lo studio. Ma comunque siamo quasi alla fine, manca pochissimo per finire questo libro bellissimo. Manca, vedi, siamo già, questo libro è di 21 settembre di 1938, la psicografia di Chico Xavier. Stiamo entrando stiamo nel capitolo. Aspetta, che ero giusto. 23, Capitolo, ero già giusto e ho tolto. 24, scusami, lo 24. spiritismo e le grandi transizioni. Ok, 24, grazie Henry. Lo spiritismo e le grandi transizioni e l'estinzione delle schiavitù, abbiamo visto. Abbiamo visto, settimana scorsa avete studiato il socialismo, no? Sì. E oggi stiamo ristabilendo La verità. la verità. Vediamo Paolina, ci sei? Certamente. Bravo, oggi sei silenziosa, ci faccio leggere per noi un po'. Grazie. Grazie. Ristabilendo la verità. In questo modo lo spiritismo è venuto nell'ora psicologica delle grandi trasformazioni, incoraggiando lo spirito umano in modo che il frutto sacro di coloro che hanno lavorato e sofferto nel doloroso sforzo della civilizzazione non andasse perso. Con le prove della sopravvivenza è venuto a riabilitare il cristianesimo che la Chiesa aveva mistificato, seminando di nuovo gli insegnamenti eterni di Cristo nel cuore degli uomini. Con le verità della reincarnazione è venuto a spiegare l'assurdità delle teorie egualitarie assolute, cooperando nel ristabilire la vera via del progresso umano. Inquadrando il socialismo nei postulati cristiani, non si illuda che le riforme esteriori, per concludere che l'unico apprezzabile rinnovamento è quello intimo dell'uomo, cellula vivente dell'organismo sociale di tutti i tempi, che lotta per intensificare i movimenti educativi della creatura nella luce eterna del Vangelo di Cristo. Insegnando la legge delle compensazioni sulla via della redenzione e delle prove delle persone e delle comunità, si stabilisce il regime di responsabilità in cui ogni spirito deve arricchire il catalogo dei propri valori. Non si inganna che con le utopie dell'uguaglianza assoluta, in vista della conoscenza della legge dello sforzo e del lavoro individuale, e non si trasforma in strumento di oppressione dei magnati dell'economia e del potere, consapevole degli imperativi della solidarietà umana. Non curante di tutte le rivoluzioni, perché solo l'evoluzione è il suo campo di attività ed esperienza, lontano da tutte le guerre per la comprensione dei legami fraterni che uniscono la comunità universale, insegna la legittima fraternità degli uomini e delle nazioni, delle famiglie e dei gruppi, allargando i concetti della giustizia economica e correggendo lo spirito esaltato dalle ideologie estremiste. In questi tempi dolorosi, in cui vengono annunciate le transizioni più dolorose dello spirito dell'uomo, solo lo spiritismo può rappresentare il valore morale in cui si trova il supporto necessario per l'edificazione del futuro. Mentre gli utopisti della riforma esteriore si affidano alla tenuta di spietati dittatori come quelli della Russia e della Germania, nelle loro sinistre avventure rivoluzionarie, lo spiritismo prosegue la sua opera educativa insieme alle classi intellettuali e alle masse anonime e sofferenti, preparando il mondo di domani con le luci immortali della lezione di Cristo.
Grazie Paolina. Prego. Com'è? È una notizia del futuro che è scritto in 1938 e che oggi possiamo prendere come nostro, Sì. che è quello che ci aspetta. Ale? Proprio in quel periodo si stavano preparando per far esplodere la bomba atomica sperimentale ad Alamogordo, proprio in quegli anni. Quindi anche il mondo stava prendendo coscienza di energie molto, molto particolari. Io vedo questa cosa scritta qua dentro anche, ecco, in questo testo, vedo anche questa predizione. Sì, Grazie. sì. Noi, la coscienza è così, per vedere quanto noi già siamo evoluti, perché dico sempre, tempo fa bastava un dissenso fra le potenze che uno bombardava l'altro. Lo spirito bellicoso era di sovranità, di interessi, era così grande che tempo fa, la prima guerra, la seconda guerra, loro già saremmo oggi in una guerra gigantesca, in una terza guerra mondiale, se non fosse questa conoscenza già cambiamento del nostro proprio spirito. Ok? Iniziando nella... Henry? Sì, eccomi. Allora, riflettevo su questo piccolo paragrafo qua, una cosa molto semplice, che scritto fra tutte queste informazioni qua, sembra quasi annegato, sembra quasi anonimo, ma diamo una particolare evidenza a questo passo, perché è un momento talmente importante di nuovo nel momento della transizione planetaria, l'arrivo di questo spiritismo, e tanto quanto la venuta di Gesù sulla terra. È venuto in un momento buio, dove l'Europa era afflitta sotto vari aspetti, c'erano tante di quelle persone del proletariato che stavano male, che erano vessate, c'erano tutti i poteri invece di quelli ricchi che cercavano sempre di stare al loro posto, di avere la potenza economica, di poter governare, di dominare, di sottomettere. C'erano tutte queste architetture sociologiche fatte proprio con un'intenzione molto oculata nel stimolare le persone a mantenere un determinato posto di controllo, controllando i sottoposti e facendo finta di valorizzare i sottoposti, incitandoli anche alle rivoluzioni. Era un periodo veramente, veramente difficile e oscuro. Qua lo spiritismo, con due cose molto semplici, tra virgolette semplici, perché anche in quei tempi non era tutto così immediato chiaro, con l'evidenza ci sta dicendo Emmanuel, delle prove della sopravvivenza dell'anima, quindi della vita eterna, e le prove della reincarnazione, ha cominciato a cambiare tutti i punti di vista, dando una percezione, una volontà, una necessità di tutti gli spiriti che diventassero più consapevoli di quello che fanno, di modo che li ha incitati a questo spiritismo a cambiare condotta morale. E poi ci spiega anche qui in mezzo che ha dato veramente una sferzata forte a tutti questi principi sociologici del socialismo, del comunismo e di tutti questi principi molto materialisti che, come dicevi tu, settimane scorse vanno assolutamente contro a tutta l'ideologia, tutto l'insegnamento che ci pone Gesù nel Vangelo. Se Catarina aveva ben ricordato che c'è un capitolo che dice, intitolato Non si può servire Dio e Mammona, dico bene, e quindi va completamente a spianare tutto quello che stava crescendo in quel momento lì, che era assolutamente un ambiente molto materialista che non favoriva sicuramente l'evoluzione umana. Questo è un po' quello che vedevo, ma è l'importanza proprio criptica di questo momento qua, come quando è venuto Gesù sulla terra, la stessa cosa secondo me.
Bellissimo quello che hai detto, questo paragone che hai fatto è stato meraviglioso perché non avevo alcanzato esattamente questa risonanza, no? Ma è vero, lo spiritismo è venuto esattamente come ha detto Gesù. Io vi manderò un consolatore che vi spiegherà tutto ciò che io non ho potuto dire. E questo consolatore promesso noi sappiamo che è lo spiritismo, che il spiritismo non è una religione, ma è il futuro delle religioni, perché tutte le religioni parlano di certo modo una esistenza di qualche tipo di divinità. So che non sanno spiegare cos'è questa divinità. E lo spiritismo viene esattamente a mettere per terra questo dissenso, perché qui dice ristabilire il cristianesimo che la Chiesa aveva mistificato, ossia con questo modo che hanno fatto e che fanno le religioni a nascondere la verità, perché anche loro non sanno la verità. E questo è il problema. Loro ti dicono fino a quando quello che studiano e sanno loro, oltre non vanno. Perché? Perché se non vanno a fonte delle spiegazioni dello spirito, non riescono a risalire e si afferrano in quello che sanno. Tutte le religioni hanno un limite della conoscenza. Perché? Perché si rifiutano a cercare la conoscenza vera, che è quello che ha mandato Gesù con la spiegazione lo spiritismo e spiega il Vangelo e spiega le parole di Gesù. È lì che fa tutta la differenza. E come diciamo qua, con le verità della reincarnazione è venuto a spiegare l'assurdità delle teorie egualitarie assoluta. Noi sappiamo che non può avere questo socialismo, è nato perché? Perché quando noi come siamo esseri umani imperfetti, eravamo stufi di che tutto era chiesa e divinità, ma una chiesa e una divinità è storta, non una chiesa e una divinità reale e vera. Quindi per contrastare tutto questo sono venuti i filosofi, tutta quella linea di filosofi che hanno detto aspetta, non è proprio così, c'è anche la scienza, c'è anche altre cose. Quindi siamo passati dalla religiosità estrema e cieca a una materialità cieca. E lì né un né altro funzionano, perché deve avere l'equilibrio fra la materialità, la scienza, religioni, la scienza, la religione e la filosofia. È un triangolo che devono essere in equilibrio. Se non ha questo equilibrio, non esiste un essere umano normale. Spirito per spirito e corpo. O siamo uni in queste tre o non riusciamo a sopravvivere. E quindi nel capitolo 16, che è quello che sta dicendo Henry, capitolo 16 del Vangelo secondo il Spiritismo, nel punto 8, no, item 8, racconta esattamente le differenze della ricchezza e della povertà. Perché non possiamo essere tutti uguali? Perché Dio non ha dato a tutti le stesse condizioni? Primo, perché siamo esseri diversi. Secondo, perché se Dio distribuisse la ricchezza uguale a tutti, ci sono quelli che lavorano, quelli che non lavorano, immediatamente la differenza sarebbe fatta. Quelli che spendono tutto che hanno, quelli che non spendono nulla. La differenza è necessaria perché siamo spiriti con esperienze diverse. Non funzionerà mai in questo mondo di prove e espiazioni un socialismo come mettono lì. Guido va in pazzia. Sì, cioè, vedi, Caterina, cioè io leggendo insieme a voi questi testi, no, vedo che la spiritualità si mantiene a livello di controllo e di critica, ma esterno. Cioè non si capisce bene, cioè io non ho ancora capito quale sia la forma, come dire, formalizzata, ufficiale, politica che si vorrebbe che ci fosse sulla Terra. Il triangolo scienza, filosofia e religione ci sta tutto, ma volendo, come dire, formalizzare una forma di governo, che cosa viene fuori? Cioè, quale delle 7, 8, 10 possibilità
politiche sperimentate, la monarchia, l'oligarchia, la repubblica, la democrazia, l'aristocrazia, qual è quella più vicina allo spiritismo? Nessuna di queste, perché di tutte queste lo spiritismo prende gli spunti. So che noi come essere imperfetti o siamo in una posizione o siamo in un'altra. Non riusciamo a prendere di ognuna un spunto che sia per il bene. La divisione dei beni deve essere fatta in che modo? Equanime a tutti, dobbiamo essere tutti con le stesse condizioni? Non materiale, ma sì morale, perché come in un pianeta evoluto a quale noi pretendiamo andare, cosa accade con i beni? I beni esistono, ma cosa faccio? È tutto gratuito, nessuno deve pagare per quello che deve consumire, ma cosa ho detto? Io vado a un supermercato, io non prendo di più di quello che è a me necessario per il momento. Ecco, ma perché tutto questo non deve diventare una forma di governo? Cioè, non lo capisco. Perché noi non siamo in grado di fare una forma di governo che riesca a fare questo. Abbiamo potuto già essere in questo mondo più evoluto? Sì, ma abbiamo la gananza, abbiamo la cupidigia, abbiamo la invidia, abbiamo voglia di avere di più. Per esempio, un presidente della Repubblica, che non sto qui a citare i nomi, che era un povero operaio, come dici, ma era uno che aveva il suo lavoro, ha deciso di lavorare per i poveri, perché i poveri devono avere condizioni, devono fare quello. La prima cosa che ha fatto, nel primo giorno che è diventato presidente, è prendere un aereo, riempire di gente e venire in Italia a comprare tutto il suo guardaroba da Armani. Ma dov'è l'azione per i poveri? La prima cosa che ha fatto nel suo governo, che è stato un governo orrendo, è chiudere le scuole pubbliche. Quindi Sì. noi possiamo vedere che l'educazione in questo testo qua, parleremo prossima settimana, l'educazione è una necessità di chi educa un popolo, sa che quel popolo educato, che quel popolo che ha lo intendimento, può essere in grado di decidere il libero-arbitrio. Già un popolo che non ha l'educazione è un popolo comandato. Hitler, la prima misura che ha fatto Hitler è chiudere le scuole e le università. Quindi, questo, Guido, sono delle conoscenze. Noi non siamo in grado ancora. Senti, la teocrazia è la più vicina tra tutte le possibilità? Se mettiamo la teocrazia con l'ensino religioso che abbiamo oggi, no. Ok? Perché? Qual è quella più Perché vicina? Cioè, fra quelle che conosciamo, fra le tante possibilità, qual è quella più vicina che interpreta meglio la visione spiritista, kardecista? Qual è quella meno peggio, insomma? Qual è quella meno peggio? ma non esiste quella meno peggio. Ah, È sì che come, esiste. ma no, è come tu chiedermi qual è la migliore religione di tutte le religioni che esistono. Qual è la migliore? Per Kardec è la sua, evidentemente. No, Come no, no? ma Kardec non è la sua perché Kardec non è religione. Esatto. La religione delle religioni, quella che sta No, sopra tutte. no, Kardec è lo studio scientifico dello spirito, del nostro corpo spirituale, non è religione, ok? Quindi è la spiegazione, è la chiave della spiegazione delle religioni. Se tu mi chiedi qual è la migliore religione del mondo, è quella che tu riesci a capire e vivere moralmente, con la moralità. Questa è la migliore religione del mondo. Quella che io riesco a mettere in pratica la mia moralità. Se io frequento una determinata chiesa e di quella chiesa io prendo quello che c'è di meglio e riesco a esercitare la mia moralità, quella per me è la migliore religione del mondo.
tutte le religioni parlano di Dio. È la comprensione che io ho di Dio. E la politica è la stessa cosa. Gesù è stato un politico. Ale? Perché volevo solo aggiungere una piccola cosa, che comunque puoi avere qualsiasi governo che vuoi, ma il governo comunque è fatto da persone che non sono perfette, bisogna mettersi in testa quello. E quindi se ogni persona avesse la carità, noi saremmo già a un livello decisamente, se si volesse bene agli altri, saremmo già a un livello molto avanzato e non avremmo bisogno di avere, avremmo quello che abbiamo, ma finisce lì. E invece abbiamo questo grosso limite che è una palla al piede, veramente una palla al piede, nella quale ci libereremo. Tutto qua, quindi per conto mio possiamo avere qualsiasi governo, ma chi è l'attore di quel governo, se non è a posto, è solo un nome stampato. Grazie. Esatto, grazie Ale. Per questo, gente, che questo testo qua, ci sono mani ancora? Stefi? Legandomi a questo discorso, se tutti ci ritenessimo fratelli, perché alla fine siamo tutti parte della famiglia universale, non abbiamo bisogno di governo, perché tutti abbiamo l'attenzione che vogliamo per noi stessi, per il nostro prossimo. Quello che succede a Non Solar. Non Solar non hanno un governo. Tutti gli esseri che vivono a Non Solar, gli spiriti che vivono a Non Solar, cercano di aiutarsi a vicenda e in un'immagine di Non Solar ci sono tutti i simboli di tutte le religioni, perché convivono tutti fraternamente senza che nessuno voglia prevaricare sull'altro. Ok, grazie Ste. Prego. Un esempio semplice, Guido, e questo che ha detto Stefano è perfetto, ma ti dirò ancora, come possiamo avere in questa pianeta Terra un regime di governo che diciamo essere bello, quando permettiamo l'aborto, difficoltiamo come si dice, adozione, impediamo i bambini di venire al mondo tramite, troviamo che sia un assurdo una madre di affitto, perché? Perché una madre di affitto è una condanna a un bambino. Ma infatti, Ma Caterina, permettiamo l'aborto. quindi Incoerenza. possiamo proporre un sistema di governo che in qualche modo, come dire, eviti questi errori, no? Ma questo sistema diventa esso stesso un sistema di governo a sé stante, originale. Non è così disonorevole tentarci, eh? Cioè, voglio dire, quando la Stefi parlava prima, no, mi ha fatto ricordare l'anarchia. Ecco, può essere l'anarchia una proposta? Nunca, mai. Ma allora non si Mai. riesce, cioè non Non ne è usciamo, la non ne rivoluzione, usciamo. Guido. O che farà il governo, Guido, non è la rivoluzione, è la evoluzione. Senza la R davanti. Non è la rivoluzione, ma è la evoluzione. E la evoluzione avviene con l'utilizzo corretto dello libero arbitrio. Sì, ma il potere, chi lo gestisce? Ci vuole qualcuno che amministri il potere? No, mi dispiace, ma chiudiamo questo discorso perché non arriveremo. Prima dobbiamo chiudere la riunione. Secondo, perché non arriveremo. Dovrai un giorno capire che non siamo ancora in grado di gestire quello. Possiamo proporre, vai in giro a chiedere la soluzione per politica. Tutti hanno la soluzione politica. Tutti sanno come fare, ma quando arrivano lì tutto cambia. Napoleone è stato preparato per questo. Tanti grandi uomini, i presidenti delle repubbliche, i presidenti non capitano a caso per essere presidenti. Dopo vedere un libro come questo, che tutto è organizzato dalla spiritualità,
È tutto venuto come la spiritualità ci prepara nel mondo spirituale per una missione importante. Siamo noi che falliamo. Fallimento è nostro e non può proponere, volere in un mondo di prova e espiazione che riusciamo ancora a fare questo. Siamo troppo deboli, siamo ancora moralmente molto incapaci di gestire la nostra propria casa. Esatto. Amici, è un studio veramente in mano e ci fa ragionare tutte queste cose, ci mette a prova per vedere quanto noi dobbiamo ancora capire il nostro comportamento per il futuro, perché ce la faremo. Non senza dolore, senza difficoltà, ma ce la faremo. Ci troveremo tutti in un mondo dove vogliamo essere, un mondo bello, un mondo che le cose funzionino, ma non ancora, non in questo ancora. Se noi riusciamo a cambiare noi, a agire noi per il bene, già stiamo facendo un grande passo per aiutare questa terra. Questo capitolo è bellissimo, quel paragrafo, un paragrafo unico che abbiamo letto, ma è un paragrafo veramente instigante, importante, e essendo alla fine della nostra, del libro, no? Ci fa ancora pensare. Andiamo là, Guido. Come? Mi chiudi per favore. Dimmi. Mi chiudi te, così Sì, facciamo va bene. anche un po' di dopo una meditazione brevissima. Preghiera alla fine della riunione. Ringraziamo gli spiriti buoni che sono venuti qui per comunicare con noi. Preghiamo di aiutarci a mettere in pratica le istruzioni che ci hanno dato e di fare in modo che ognuno di noi, uscendo da qui, si senta fortificato nella pratica del bene e dell'amore verso il prossimo. Desideriamo pure che queste istruzioni siano di vantaggio per gli spiriti sofferenti e per quelli ignoranti o viziosi che hanno potuto assistere a questa riunione e sui quali noi invochiamo la misericordia di Dio. Così sia.